non respira più il polmone, questa è l'ora di maschio ma che respira che ti cresce il pisello non respira questa roba ah non vedi solo da buttare in gomma e benvenuto alber, se lo fa crescere non dire del 20 e mezzo va a compararsi un imbuto non respira la polvere di fronte ah io il vostro spettacolo è una cagata perché non fa rumore? a me sembra che abbia un medicotto a terra ci mette un bel tempo a seguire di giri è un barroccio questa roba è una macchina perché il taglio è bravo? è una macchina e ora sono andati qualche cosa qualche discaricare più carattere sbagliato non c'è la potenza non c'è la valla che a te devo dare il piove? ah io basta fatene che c'è un po' non mi piace questa macchina ah io cazzo un'altra macchina vabbè hanno capito tutto hanno i crifidi l'ha portata di una mano no è il piove c'è lui? la parte del mio i bus la parte del mio i bus ha io un lello adesso facciamo troppo abbassare un lello ehi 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 lascia Sì Oh, bella, anche i cristalli accetto, bella Casino Tu, no? Eh, tra boh, aspetta, poi... Più di quella, sì Adesso andiamo a vedere quello che fa una panca piana Aspetta... Ci sono le macchine, amiche Aspetta... Le macchine battono la panca piana Sono bene tutte e due, ma... La panca piana ce l'abbiamo anche in palestra Niente che fa drift, che cazzo c'è? Lello bb Fischetta se n'è andata